Avan, fallo stare, fallo stare fuori sei, fallo stare fuori sei Ok, lo chiamai? Nice! Sono fortissimo! Bravo! Ciao belli, benvenuti in questo nuovissimo video fatto su Fortnite in Duo Cash Cup Mi ricordo che io sono tutti i giorni live su Twitch a streamare tornei, Fortnite, Minecraft, tutto quello che volete Tutti i giorni, di solito dalle 11 o mezzogiorno del mattino fino a pomeriggio tardo Vi aspetto belli A me, da me? Ok, a destra pure, un altro team, un altro team Si, paite, no, si, paite, no, si, paite, no Vado a tiro, vado a tiro 3, 2, 1 5 alta, 100 Oddio, c'ho uno di vita E' uno, 5 alta Vai, tu, è morto uno, morto uno Bravo Aspetto il segnale Siamo tutti uno, siamo tutti, con tutti in solo Spero, che, che A me, a me, scappa, scappa Sto scappando Tienilo, tienilo, continua a sparare Lo sto tenendo Tienilo, dietro un altro Vai, 24 Uno di vita Un altro team ancora, eh Morto Sto scappa in acqua In acqua, in acqua, in acqua Arrivo, arrivo, arrivo Cariuto Morto Ho sentato, sei l'altro Devo fare un big Devo fare un big Cento Nice Sto morto Sto morto Non solo, nice Arrivo Non solo che sia l'altro Non solo, non solo Vai, vai, caglialo, caglialo Aspetta, vi ho, vi ho, vi ho l'auti L'auti, l'auti È sopra Sta salendo Faccio guardare, ok? Oddio Oddio, che cazzo che ho fatto? No, sono un drago, zio Io te l'ho detto, ok? Bravo, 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 bravo C'è l'ho, c'è l'ho, c'è l'ho C'è l'ho, c'è l'ho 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 E' largo Esci, esci, esci Esci da qua, esci da qua Non si può buildare 109, 78 Dead, coglione Hai, tu l'altro da me, l'altro da me L'altro da me Craccato, craccato, craccato Vai, tu vai, tu vai Un attività I bulli, i bulli, i bulli Fatto Ma non vedi questi che credono Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Questo, questo, questo Aspetta L'altro, l'altro, 29 in 100 Bravo, continua Attento, attento all'altro team Attento all'altro team Craccato Nice Te lo disturbo 25, vai 29, vai Gli ultimo Fatto Bro, door Veni, veni, veni Vai Vai, vado dritto Ti seguo Vai Sopra questo, sopra questo Full box Come Niente, niente, niente E da questi che entrono? Quello lì! C3 Deve entrare eh! Sto bene a safe, sto bene a safe Sto bene a safe Prima a safe, tieni Niente Ok vai vai Oh sono pure, sono pure Vieni, vieni Da questi, sopra di loro, sopra di loro Vai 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 Guarda quelli che entrano L'altro back, l'altro back, lo vedi? Ok, dietro in te zio, dietro in te Stai boxando, stai boxando, c'ho solo legno C'ho solo legno Ah no scendi, scendi, scendi Non ha senso, non ha senso, non ha nulla Dobbiamo pigliare un refresh Tutto di noi Vogliamo provare a box fightarli? Vai Quindi qua è tutto nostro Toro dietro No, è qua Aspetta, aspetta, tanto lo prendo io il refresh Cioè lo prendiamo il refresh Tranquilla Ah quello si, quello si Solo che c'ho... Vieni da me, vieni da me Vieni da me Vieni da me Eh ho solo legno, eh Vi vengo un attimo qua sopra, vi vengo un attimo qua sopra Vieni da zio Ehm Vieni da zio Vado in eh Vado in, mi p участo faccio uno torpi sono chill se stai no ma il senso gioca anche per me aiutami vai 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 sono a posto è davanti davanti vieni questo vieni con me vieni con me usa ora un po' di speedy vai sotto vai sotto siamo chill dammi dammi Eh lo vincito Sono fullboxato Mio Nice Sto dietro Dietro di me Nel mio box Nice Stai da solo Stai da solo Stai da solo Chill Pia Will knock Piuttosto Diventa verso sinistra È la safe verso sinistra Vuoi essere gocciato Dimmi se ti devo parlare Ok ok Ora no Vai tranquillo Sì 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 C'è un po' C'è un sacco di mazzo Gioca top Gioca top Top 3 Siete Top 3 eh Pia top 2 Bravo bravo Sì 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 Back back Ora back Vabbè vabbè Siete 4 Quindi 1v1 v2 Tranquillo Verso destra eh Te la pingo Se riesco Vai te la pingo Te la pingo C'è un sacco di mazzo Nice Quasi safe Vai tranquillo C'hai AIG Ai sci Ai sci E' uno v2 eh Non so quanto diventa AIG Nice Sali Sali Ok tranquillo Sai AIG Non ti muove C'è un sacco di mazzo Ancora Non ha senso Che arlo eh Io la top No non c'è io Non c'è io Ok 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 C'è il gioco Vai Fai dare Fai dare Nice Tranquillo Vabbè 1v2 Tra poco Quello fuori Nice 1v2 eh Ah non sono sotto Nice Ok gioco a tempo Gioco a tempo Slurp Non lo so mai C'hai 400 mazzo Nice Probabila pochi mazzo No mazzo mi sa Tranquillo Per un sacco di mazzo ancora Usa Nice Nice One Fa lo sare Fa lo sare For issee Fa lo sare For issee Ok Puscare ai Nice Bravo Oh!